21 dicembre 1937, nasce a New York Jane Fonda, figlia del celebre attore Henry Fonda. Dopo aver frequentato l'Actor Studio, debutta nel cinema in ruoli da ingenua, per poi interpretare nel 1968 quello di Sex Symbol in Barbarella. Gli anni 70 la vedono attivamente impegnata nelle manifestazioni contro la guerra in Vietnam. Nel 1971 e nel 1978 le verrà attribuito l'Oscar quale migliore attrice protagonista. Grande successo ottiene nel film Sul lago dorato, l'unica volta in cui recita accanto al padre. A partire dagli anni 90 abbandona quasi del tutto il cinema per dedicarsi soprattutto alla realizzazione di documentari e alla produzione.